sono il presidente del Rotary Club Conegliano. Grazie a tutti per essere presenti questa sera. Questa è l'inaugurazione del restauro, del fine lavori del restauro degli affreschi della sala. I lavori sono praticamente durati 2 anni e mezzo e abbiamo avuto un po' di inconvenienti che non erano previsti all'inizio, e questo è quello che qualche anno fa avremmo definito l'obiettivo primario degli interventi del Rotary nel Duomo di Conegliano. Per noi era un sogno pensare ad arrivare alla giornata di oggi, e il sogno si è realizzato, ma non solo abbiamo realizzato questa cosa, stiamo realizzando l'ascensore sempre qui in Duomo, che termineremo entro fine anno, che avrà un costo indicativo di 200.000 euro, e nel prossimo autunno inizieremo il restauro dell'ingresso della Sala dei Battuti, che è già totalmente finanziato da Banca Prealpi, main sponsor di quell'intervento, ma anche dell'intervento del restauro degli affreschi della Sala dei Battuti. Abbiamo un piccolo problema: il relatore e moderatore, l'architetto Livio Patricione, è bloccato in autostrada, anzi spero che sia già fuori dall'autostrada ed è in arrivo a questione di minuti. Non era compito mio aprire questa serata, ma a questo punto apro io per non farvi tagliare, per non farvi aspettare, e intanto vi racconto un po' la storia del Rotary e del Duomo e del nostro rapporto insieme in questi ultimi anni. 2000-2003 restauro affreschi della facciata del Duomo, 2005 pubblicazione libro Gli affreschi della Scuola dei Battuti di Conegliano dell'autore professor Giorgio Fussaluzza, 2008 ritorno degli arazzi nella sala del capitolo. Tra l'altro abbiamo rinnovato 2 mesi fa e gli arazzi resteranno per altri 3 anni ufficialmente. 2009 restauro Palla del Cima del Duomo di Conegliano. 2012 De Antichis Rebus, mostra dei tesori del Duomo di Conegliano. 2014 illuminazione affreschi della facciata del Duomo degli arazzi della sala del capitolo. 2015 predisposizione cartellonistica e allestimento ingresso per restauro campanile del Duomo a cura della Regione Veneto. 2016 realizzazione rosone del Duomo di Conegliano a cura del maestro Renato Varese, con il quale abbiamo, grazie all'amministrazione comunale, abbiamo attualmente una mostra dedicata al maestro Varese, e grazie sempre all'amministrazione comunale abbiamo una sala dedicata permanente a Palazzo Saccinelli, dedicata al maestro, che era uno dei progetti che Rotary voleva e chiedeva da tanto tempo. Nel 2017 illuminazione degli affreschi della sala, questi sopra. Nel 2018 illuminazione Palla del Cima, esposta all'interno del Duomo. 2022 restauro soffitto ligneo della Sala dei Battuti, realizzazione dell'impianto di rilevazione antincendio, realizzazione delle mappe tattili e cartellonistica turistica per il Duomo di Conegliano e la Sala dei Battuti, e la riedizione rivista del libro su questa sala, sempre del professor Fussaluzza. Sono tanti impegni che ci hanno resi orgogliosi di essere arrivati oggi a questo che pensavamo dovesse essere l'ultimo obiettivo, ma che in realtà, come vi ho detto, è diventato un obiettivo lungo il percorso, perché l'idea fondamentale è quella comunque di dotare la sala di tutta la sicurezza necessaria, di poterla aprire al pubblico regolarmente e di arrivare magari un giorno anche a una sinergia con l'amministrazione comunale per far pagare un biglietto unico a tutti i turisti che vengono a visitare i beni preziosi di questa città. Io credo che darò poi la parola ai tecnici e ringrazierò le autorità presenti. Io amo dire che ho passato tanto tempo dei miei ultimi 5 anni, perché quest'anno ero presidente, ma i precedenti 5 ero responsabile dei progetti del club, e qui dentro ho vissuto il restauro del soffitto, i lavori
dell'ascensore, molteplici altre problematiche che ci sono quando segui queste cose, così come gli affreschi. E mi piace ricordare anche quello che ha detto Don Mirko Miotto dell'Arte Sacra di Vittorio Veneto, che questa sala riesce a darti delle emozioni che sono incredibili. Stare da soli in silenzio all'interno di questa sala è una cosa che ti riempie ti ricarica le batterie. Tu esci che sei una persona diversa e questo lo dobbiamo anche e soprattutto ai volontari che operano nella sala a titolo totalmente gratuito e che io non posso che non ringraziare dal mio profondo del cuore. Quindi bravi quelli del Rotary, ma bravi anche i volontari che qui spendono tante ore del loro tempo e non solo quando le temperature sono così tollerabili. E non parlo di adesso, perché d'inverno fare presenza qui dentro con 5 gradi o 4 gradi è veramente difficile. Quindi grazie a tutti, finisco l'introduzione e darei la parola al parroco Don Monsignor Roberto Bischel. Un saluto da parte mia a tutti, ringraziando per la vostra presenza. Mi accodo alle parole del Presidente Bernardi e esprimo la mia personale gratitudine come parroco, ma anche a nome di tutta la comunità parrocchiale. L'amministrazione comunale è già stata citata, ma desidero anch'io personalmente esprimere questo ringraziamento. È un lavoro di sinergia che parte da lontano e che ha trovato in Fabio Chies nell'amministrazione certamente un sostegno. Un saluto anche al governatore del Rotary, che ringrazio particolarmente per aver accolto il nostro invito, a tutti voi volontari, la ditta Sirecon che ha eseguito quest'opera. Ho proposto evidentemente di curare un brevissimo momento dedicato a una benedizione a questo luogo a conclusione del restauro degli affreschi, proprio perché, come diceva adesso il Presidente Bernardi, questo luogo sia un luogo che sempre più rinvia ad una realtà più profonda, più bella. In uno degli eventi che abbiamo vissuto insieme ho posto l'attenzione sull'affresco dell'Ascensione che abbiamo celebrato da poco come solennità, quando appunto vediamo l'impronta dei piedi di Gesù che rimangono sul colle, sulla terra, quasi a dire che anche questa nostra sala dei battuti è un'impronta divina, di una realtà trascendente che tutti noi percepiamo, ma che diventa difficile esprimere. L'arte pittorica in modo particolare è davvero una realtà che custodisce questo mistero. Allora mi accingo semplicemente alla benedizione, lasciando poi la parola a tutti coloro che seguiranno e garantendo la nostra disponibilità nel dialogo reciproco per proseguire i lavori e le proposte che verranno avanzate per il bene non solo della Sala dei Battuti, ma di tutta la cittadinanza, la città di Conegliano. Grazie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. Fratelli e sorelle, motivo di grande gioia per noi lodare Dio nel momento in cui queste nuove immagini restaurate sono ora esposte alla pubblica venerazione. Queste immagini ci ricordano che Cristo eterno, Figlio di Dio fatto uomo nel grembo della Vergine, è immagine del Dio invisibile, segno e sacramento di Dio Padre. Egli ha detto: chi vede me vede il Padre. Ascoltiamo una brevissima
parte della lettera di San Paolo, apostolo ai Colossesi. Ringraziamo con gioia il Padre che ci ha messi in grado di partecipare alla sorte dei santi nella luce. È Lui infatti che ci ha liberati dal potere delle tenebre, ci ha trasferiti nel regno del suo Figlio diletto, per opera del quale abbiamo la redenzione, la remissione dei peccati. Egli è immagine del Dio invisibile. Gesù è l'immagine del Dio invisibile e queste immagini proprio ci portano a Dio. E allora preghiamo Dio Padre perché contemplando con fede questi affreschi, questa sala, otteniamo i frutti della nostra salvezza. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ti benediciamo, Padre Santo, nel tuo immenso amore verso il genere umano, hai mandato nel mondo come Salvatore primogenito tra molti fratelli il tuo Verbo eterno, fatto uomo nel grembo della Vergine purissima, in tutto simile a noi, fuorché nel peccato. Tu ci hai dato in Gesù Cristo il modello perfetto della santità. La Chiesa lo venera bambino e in lui piccolo e fragile adora il Dio onnipotente. Contemplando il suo volto scorge la tua bontà. Ricevendo dalla sua bocca le parole di vita, si riempie della tua sapienza. Scoprendo le insondabili profondità del suo cuore, si accende del fuoco dello Spirito effuso sui nuovi figli. Guardando il suo corpo piagato, venera quel sangue prezioso che la rende pura e santa. Esultando per la sua risurrezione, pregusta la gioia delle nozze eterne. Concedi, o Padre, che i tuoi fedeli, onorando queste immagini, abbiano gli stessi sentimenti che furono in Cristo Gesù e dopo aver portato l'immagine dell'uomo terreno rispecchino fedelmente quella dell'uomo celeste. Il Figlio tuo, Padre, sia per tutti noi la via che ci fa salire a te, la verità che ci illumina, la vita che ci nutre e ci rinnova, la luce che rischiara il cammino, la pietra su cui possiamo riposare, la porta che introduce nella nuova Gerusalemme. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Grazie. Il Signore sia con voi. Su di voi, questa sala, questo luogo, scenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Grazie e buon proseguimento. Grazie, buon ragazzo. Poiché non dovevo partire io, mi sono anche dimenticato, è arrivato anche il moderatore, l'architetto Livio Petriccione. Adesso gli passo la parola. Volevo solo aggiungere una cosa a quanto detto prima, che io sono il presidente quest'anno del Rotary, ma rappresento tutto il Rotary ed anche soprattutto il lavoro degli ultimi presidenti, quindi Francesco Chiesura, Stefania Campodellotto, Nicola Martino, Gianni Breda, che tutti hanno sposato insieme a me la filosofia di fare dei service importanti a lungo termine. Quindi io sono solo di passaggio oggi, perché il frutto non è del solo mio lavoro, ma di un team di 12-13 persone che è normalmente il numero del direttivo di ciascun presidente e degli ultimi 5 presidenti che ci sono stati in carica. Era solo per precisare che sì, non è solo un merito mio, ecco.
Do la parola al moderatore, visto che è arrivato, se no non aveva senso che lo facessimo arrivare, giusto? L'architetto Livio Petriccione, che ha seguito comunque qui con noi e con i Rotary, è un rotariano, non è più del nostro club, per ragioni professionali insegna all'Università di Padova e ci ha chiesto l'anno scorso, 2 anni fa, di passare a Padova, gliel'abbiamo concesso solo per l'amicizia che abbiamo, se no ce lo saremmo tenuti volentieri. Ha seguito insieme a me il restauro del soffitto ligneo ed anche l'inizio dei lavori per il restauro degli affreschi. Passo la parola a Livia, grazie. Buonasera a tutti, mi scuso che in ritardo, purtroppo 2 incidenti stradali, però insomma siamo qui con questa sembrante arrivare. Intanto ringrazio il Presidente per questa introduzione, sarà una serata diciamo, con una serie di interventi che si susseguiranno e delineeranno anche un po' quello che è stato il percorso che ci ha portato a diciamo, restaurare questa sala e quindi mantenerla poi per le future generazioni. Ho già spiegato il percorso. Il primo saluto istituzionale, che stavo arrivando al momento, è quello dell'ingegner Fabio Chies, sindaco del comune di Conegliano, che diciamo, è una parte attiva da sempre della Sala dei Battuti, ma con l'occasione anche l'invito sarà alla prossima inaugurazione, che è quella del futuro ascensore, quindi la connessione verticale per la Sala dei Battuti. Nel progetto il comune in questo caso è stato veramente fondamentale per riuscire a portare a casa questo ulteriore intervento e questo ulteriore importante finanziamento. Quindi lo ringrazio e lascio la parola al sindaco Chies. Grazie, buonasera a tutti, grazie Livio. Il tuo ritardo ci ha permesso di ascoltare Piero Bernardi, a cui farei un grandissimo applauso, veramente grazie Piero, grazie a te per ringraziare il Rotary, perché hai raccontato bene lo sviluppo degli ultimi decenni, di come il Rotary, Don Roberto, si è preso cura di questa sala, ma non solo di questa sala. Devo dire, oggi abbiamo un grandissimo convegno, ci sono i ministri, c'è il convegno di Assenologi nazionale qui a Conegliano, ma ho detto me ne vado un attimo perché vado a salutare il Rotary. C'è una cosa che dimentichiamo spesso, noi abbiamo un cartello fortunatamente e quando una cosa è scritta, almeno spero che chi entra a Conegliano la legga, Conegliano città d'arte e del vino. Ecco, io dico sempre le posizioni sono importanti, l'arte arriva prima, noi siamo contenti che ci sia il vino, che oggi sia un indotto importante, che sia sicuramente qualcosa che porta il nome di Conegliano nel mondo, ma dobbiamo ricordare che la nostra storia, la nostra tradizione, la nostra cultura è nell'arte, per cui il Rotary ha sempre portato avanti questa declinazione della nostra città, del nostro territorio, e penso che la Sala dei Battuti è una meraviglia oggi che forse nessuno di noi si immaginava potesse arrivare a questi livelli. E chi la ricorda prima e chi la vede oggi penso che possa apprezzare davvero il grande lavoro che poi Livio ci spiegherà, un lavoro incredibile, un lavoro di centinaia e migliaia di ore di professionisti che sono dedicati a far riportare la Sala dei Battuti a ciò che era una illustrazione continua per chi magari non aveva le condizioni per poter leggere, ma poteva apprendere guardando queste opere meravigliose e apprendere quella che era la nostra storia, la nostra cultura, di cui andiamo fieri ed orgogliosi, che è la cultura cristiana. Per cui grazie veramente per tutto ciò che avete fatto come Rotary, grazie per quello che faremo assieme. E quello che hai detto è una cosa sulla quale stiamo lavorando, cioè il biglietto unico per tutti i musei della città, tra cui anche la Sala dei Battuti, deve essere un obiettivo che dobbiamo riuscire a portare a casa entro la fine del mandato, cioè entro la fine dell'anno prossimo. Insieme a Don Roberto capiremo anche come fare al meglio questo, perché è un lavoro che abbiamo fatto tutti assieme, come abbiamo sempre lavorato, perché quando si lavora tutti assieme si lavora per la comunità. E penso che Rotary sia un esempio di questo. Un presidente che ruota ogni anno, governatore, è un esempio di come venga prima il club che non le persone. Ecco, questo è un qualcosa che dobbiamo portare anche nella nostra società, dove si diceva prima l'individualismo purtroppo l'ha fatta padrona. Dobbiamo cercare di lasciare un po' da parte l'individualismo e tornare all'idea di comunità, che è l'unica cosa che fa la differenza veramente nella società contemporanea. Io non posso che ringraziarvi, scusarmi perché poi purtroppo dovrò tornare ai miei impegni istituzionali, ma dire che Rotary per noi è una di quelle realtà che sentiamo vicine come amministrazione e che soprattutto è fatta da persone che sanno cosa vuol dire lavorare, perché siamo pieni di persone che sanno cosa vuol dire parlare. Preferiamo che ci sia qualcuno che sa cosa vuol dire lavorare. Grazie e buona serata a tutti. Grazie.
Grazie al Sindaco Chies per questo suo intervento e soprattutto per tutto quello che ha fatto e farà l'amministrazione comunale nel supportare tutte le attività all'interno della sala dibattuti e anche per la presenza che c'è stata nei numerosi eventi che poi diciamo, sono stati attuati proprio per presentare questa nuova diciamo, riapertura della sala con restauro effettuato. Colgo anche l'occasione per portare anche i saluti del Vescovo Riccardo Battocchio e di Don Mirko Miotto, che è il delegato per l'Ufficio Beni Culturali della Diocesi di Vittorio Veneto e anche della dottoressa Falsarella, e con l'occasione però abbiamo due saluti istituzionali che verranno letti. In questo caso uno è quello del Presidente della Regione Veneto, il dottor Alberto Stefani, e l'altra lettera è quella della dottoressa Marta Mazza, che è il sovrintendente capo proprio per la Regione Veneto. Quindi due ruoli molto importanti, nel primo caso la Regione, come ho detto prima, perché fa parte del finanziamento di uno dei restauri, quello del soffitto, che dopo avremo occasione di riportare, l'altro quello della sovrintendenza, che è un ruolo importantissimo di supporto e di tutela proprio sui lavori all'interno dei beni vincolati. Quindi lascio la parola all'Avvocato Eleonora Del Giudice che ci leggerà i due saluti istituzionali. Grazie. Buonasera a tutti, benvenuti. Ringrazio il professor architetto Livio Petriccione, ringrazio il Presidente Rotary Piero Bernardi e tutte le autorità. Sono qui appunto per riportare i saluti del dottor Alberto Stefani. La prima lettera che leggerò quindi è del dottor Alberto Stefani, il quale scrive e si rivolge al Presidente Rotary. Pregiatissimo Presidente, desidero ringraziarla per il gradito invito alla celebrazione inaugurale della conclusione delle attività di restauro degli affreschi della Sala dei Battuti del Duomo di Conegliano. Mi spiace che, a causa di concomitanti impegni istituzionali, non potrò assistere di persona a un momento così significativo per la comunità e per la valorizzazione del territorio. Questo importante restauro, sostenuto con lungimiranza dal Rotary Club Conegliano, rappresenta non solo la salvaguardia di un patrimonio eccezionale, ma anche la naturale prosecuzione di un percorso culturale virtuoso. L'iniziativa esprime la chiara volontà di trasformare questo tesoro dell'arte in un luogo di incontro vivo, capace di unire l'eredità del passato alle visioni del futuro e, soprattutto, creare momenti di condivisione in cui la cittadinanza può essere protagonista della propria crescita culturale. Nell'augurare il miglior successo per le iniziative proposte per la restaurazione della Sala dei Battuti, ringrazio tutte le forze sociali coinvolte in questo progetto e rivolgo a tutti i presenti i miei cordiali saluti. Marta Mazza, sovrintendente alla Sovrintendenza Archeologica, Belle Arti e Paesaggio per le province di Padova, Treviso e Belluno, invece così si esprime. Nell'esprimere vivo compiacimento per l'importante impegno di tutela portato a compimento in questa occasione, grazie alla generosa attenzione del Rotary Club di Conegliano, la Sovrintendenza Archeologica, Belle Arti e Paesaggio per le province di Padova, Treviso e Belluno, nelle persone della Sovrintendente Marta Mazza e della funzionaria storica dell'arte Fiorenza Redi, purtroppo impossibilitata a presenziare a causa di pregressi impegni istituzionali, tiene a ringraziare tutti i protagonisti della lunga e proficua avventura di tutela che ha visto la diocesi, la parrocchia, i finanziatori e la ditta di restauro collaborare in ogni momento con convinta solerzia, nel pieno rispetto di quei valori storico-artistico-testimoniali che il Ministero della Cultura si impegna a studiare, a conservare e a tramandare per la comunità odierna e per le future generazioni. Con questo chiudo, vi ringrazio e vi auguro una buona prosecuzione. Grazie Leonardo. Bene, adesso è il momento del governatore, quindi chi è il governatore? Perché bisogna anche introdurre. Il governatore Gianni Albertinoli è il governatore del distretto Rotary 2060 che ricopre 3 aree regionali del nord-est, quindi la regione Veneto, il Friuli Venezia Giulia e la provincia autonoma quindi di Trento, Sud Tirol e Alto Adige. Quindi un campo molto esteso, numerosi club, quindi veramente 96, adesso il governatore avrà sicuramente occasione di ricordarli, ma insomma per capire quanto è la distribuzione territoriale che il Rotary ha solo a nord-est, e un cenno particolare anche di ringraziamento perché anni fa il distretto ha finanziato una parte di interventi che riguardano la cartellonistica, cioè tutte quelle mappe che trovate all'esterno, la mappa tattile dell'uomo, quindi è una piccola goccia costante quello che è stato fatto all'interno della sala, ma anche il distretto Rotary ha dato il suo contributo. Grazie al governatore Gianni Albertinoli e gli lascio la parola.
Grazie a tutti. È molto emozionante vedere una grande partecipazione come quella di oggi qui, il fatto che lungimiranti, i rotariani, abbiano aperto anche alla cittadinanza a questo incontro. Ma perché? Perché noi ci teniamo a fare in modo che conosciate cos'è il Rotary. Il Rotary, vabbè, è questa ruota che vedete un po' dappertutto, lo vedete sulle giacche, lo vedete anche nei manifesti in giro per la città. Siamo persone, chi sono i rotariani? Alla fine siamo consulenti, professionisti, imprenditori, siamo persone che operano, lavorano, come diceva il sindaco. Il sindaco prima ha elogiato il Rotary e non è banale, ma noi cerchiamo sempre questa collaborazione con le amministrazioni pubbliche. Non sempre ci riusciamo, questo è un caso raro, dove addirittura c'è una collaborazione continua e uno scambio continuo tra le parti. Siamo rotariani, siamo persone molto inserite nella società, come vi dicevo, serviamo al di sopra di ogni interesse personale e questo è il nostro motto. E in più quest'anno, ogni anno cambia il motto, l'anno del Presidente Bernardi e il mio è l'anno di Uniti per fare del bene e credo che oggi ci siamo riusciti benissimo. Ovvio, tutto questo che vedete viene da lontano, non è cosa che si può fare in un giorno, né in un anno, né in 2 anni. Ma vorrei anche sottolineare, prima è venuto, scorrevano sulle immagini anche sul video e qui sono rappresentate tutte le aziende che ci hanno dato una mano, forse qualcuna ne manca, forse anche. Ma dopo cito tutte. Ah, ecco, però comunque abbiamo bisogno sempre, no, di persone di buona volontà che credono nei nostri progetti e li portano avanti insieme. Noi siamo in grado di portare avanti progetti importanti, di grande impatto, che cambiano qualche volta anche la vita delle persone, anzi molto spesso cambiano la vita delle persone. Quello di oggi è un esempio che secondo me, ne parlavo prima con il Presidente Bernardi, dovrebbe essere un po' anche esportato all'interno del nostro distretto. Come diceva l'architetto Livio Petriccione, siamo 96 club, 4.499 soci in questo momento, stamattina, all'interno del nostro club, però siamo comunque persone che si mettono a disposizione della società. Vorrei sottolineare anche il fatto che siamo aperti, siamo sempre in cerca di persone che vogliono in qualche modo contribuire e che credono nei nostri progetti. Siamo persone facili da contattare, siamo molto semplici, non siamo una setta e quindi è tutto molto più facile. Io mi auguro che anche in futuro, quello che giustamente diceva prima il Presidente, questo non è l'arrivo, è un punto di partenza e anche se noi tra poco scadiamo, perché tutto inizia il 1° di luglio e finisce il 30 di giugno per noi, io tornerò perché mi piacerebbe anche vedere la continuazione di questa bellissima avventura, di questo affascinante anche lavoro che è stato iniziato e non è ancora finito. Grazie a tutti per l'attenzione. Ringrazio il governatore Gianni Albertinoli per il suo contributo, anche perché segnala effettivamente quanto è importante l'apporto professionale del club e soprattutto il fatto che è vero, la durata di un governatore e di un presidente è il mandato di 1 anno, però in realtà è una squadra continua che lavora e effettivamente proprio è la dimostrazione della Sala dei Battuti, perché è da tantissimi anni che Rotary insieme alla parrocchia, insieme al comune si adoperano per preservarla, per mantenerla, per restaurarla. E su questo io darei la parola proprio al Presidente Piero Bernardi perché può illustrarci un po' quello che è stato il percorso negli anni della Sala dei Battuti e anche in parte poi quello che è stato il lavoro di quest'anno, oltre ai numerosi sponsor che hanno collaborato. Quindi ringrazio e lascio la parola al Presidente Piero Bernardi. Sì, lo storico l'ho già detto e ovviamente lasciamo stare, non vi preoccupate. No. Il governatore però ha detto delle cose giuste per farvi capire come lavora il Rotary. Io credo che l'esempio più esplicito sia quello dell'ascensore. C'è un bando del PNRR, 2 soci del Rotary organizzano un progetto che partecipa al Ministero, il progetto viene presentato dal Comune di Conegliano, quindi noi facciamo il progetto, il Comune lo presenta e vinciamo l'appalto per fare l'ascensore nel Duomo di Conegliano.
è professionalità, è avere l'idea, adotta l'affresco. Se tu hai una buona idea riesci anche a trovare gli sponsor che ti sostengono, e questo è fondamentale. Qui dentro negli ultimi 4 anni il Rotary è riuscito a intercettare per tutti i lavori €500.000. €500.000 per qualsiasi di noi, anche per noi imprenditori, è una cifra enorme. E pensare che comunque siamo riusciti ad averla tramite la Rotary Foundation, la Regione Veneto, le banche, tutte queste serie di soci, è incredibile, perché il Rotary non ha messo molti soldi per il restauro, il Rotary ha un fracasso, abbiamo 16 service aperti, oltre a questo qua, cioè ho 16 progetti aperti, soprattutto nel sociale, e i nostri investimenti, quelli dei nostri soldini, vanno soprattutto lì. Era solo per spiegarvi un attimo cosa facciamo e come lo facciamo. Adesso devo assolutamente ringraziare tutti gli sponsor, perché senza di loro non saremmo qui. Gli sponsor principali sono anche stati iscritti nel video che è scorso, che sono i volontari, lo ripeto un'altra volta, c'erano i loro nomi prima che scorrevano, ma fisicamente poi chi ha messo i soldini sono Amorin Coop Italia, Banca Prealpi, che è il main sponsor del restauro qui, Bonotto delle Tezze, Caffiero SRL, Canon d'Oro da Rolt, Cassol, De Marchi Gas, Energica, Ghin Antifurti, Irinox, Ital Scambi, Lavolution, Labor Security System, Parchettificio Garbellotto, Silicon. Questo è chi ha fatto il restauro. Alla fine il restauro è costato molto di più di quello che era preventivato, e diciamo che una buona parte del costo extra è stata sponsorizzata dalla ditta stessa, quindi un grande applauso a Diego Peristinotto e alla Lo studio legale Chiusura, da Tegola Canadese, e poi una serie di privati che sono Gianmarco Barel, Campo dell'Orto Stefania, Capraro Federico, D'Adalto Manuele, che oggi non c'è più, ma la sua famiglia per ricordarlo, Martino Nicola, Piai Pierluigi, Possamai Michela e Salvador Fabrizio e Bison Sara. Detto tutto questo, vi posso solo aggiungere appunto che il nostro lavoro andrà avanti, che entro la fine dell'anno i lavori strutturali per l'ascensore sono terminati, nelle prossime 2 settimane verranno terminati, se Dio vuole, anche i 2 bagni, e così forse riusciremo a far tornare anche i bambini a catechismo un po', perché Roberto ci ha molto sollecitato su questo, anche giustamente, e entro la fine dell'anno ritengo che verrà inaugurato il nuovo ascensore e quindi tutta quella nuova parte lì. Detto tutto ciò, ringrazio tutte le autorità che hanno partecipato questa sera. Non mi ricordo più la scaletta, cosa c'è adesso dopo il mio intervento, se devo essere sincero, ma credo che passo la parola a Livio, che vi spiegherà con Diego Peristinotto esattamente i dettagli del restauro. Grazie a tutti. Ringrazio il Presidente Piero Bernardi, perché sicuramente ha fatto una cornice effettivamente per richiamare un po' il tema anche di questi eventi su quello che è stata un'attività di molte persone e di tanti anni. Però è importante anche parlare a questo punto di che cosa è stato fatto, perché una parte la vedete, basta che vi guardiate attorno e vedete quanto è stato fatto, però forse le immagini sono sicuramente di aiuto, perché vedere un affresco restaurato oggi lo vediamo bello, luminoso, non ci sono segni del tempo, almeno nella vista non ravvicinata, invece le foto permettono di capire quanto lungo è un lavoro di restauro. Ed effettivamente poi l'opera del restauratore è anche un'opera difficile, è fatta di scelte, di operazioni tecniche che in alcuni casi anche nelle immagini potrebbero sembrare quasi invasive, ma in realtà poi sono necessarie. Il complesso della Collegiata del Duomo è effettivamente un unicum nel contesto della città di Conegliano, questo lo hanno anche detto gli interventi che diciamo, hanno introdotto questa serata. E
Parleremo di stasera di quelli che sono stati gli ultimi 2 restauri, quindi della parete affrescata e del soffitto-ligneo. Ci sono stati diciamo, una serie di restauri, ma se dovessimo ricordare l'ultimo, poi documentato anche nel libro del professor Giorgio Pozzaluzza, è quello diciamo, riconducibile al 1989, quindi siamo all'inizio degli anni 90, quando il restauratore Antonio Bigolin restaura tutto l'interno della... scusate, mi fanno cenni giustamente di guardare la telecamera, io guardavo il pubblico, abituato a fare lezioni. Di conseguenza è stato fatto il restauro interno. Invece negli anni 2000 abbiamo diciamo, seguito tutto quello che è il restauro della facciata esterna, che anch'essa è affrescata e ha una serie di rappresentazioni molto importanti. Parlare oggi di restauro non è facile, vorrei citare dalla teoria del restauro Cesare Brandi, perché è sicuramente una citazione che raccoglie un po' quello che è stato fatto all'interno della sala dei battute. Il restauro costituisce il momento metodologico del riconoscimento dell'opera d'arte, nella sua consistenza fisica e nella sua duplice polarità, estetica e storica, in vista di una sua trasmissione al futuro. Ecco, sicuramente quello che viene fatto nella sala, quello che è stato fatto con il restauro, l'opera del Rotary, ma anche l'opera dei volontari che mantengono aperta questa sala, è sicuramente quello che serve per la trasmissione al futuro di questo bene. Un altro parametro molto importante è il lavoro umano, e questo poi lo verrà raccontato anche dal restauratore Diego Perissinotto, che è il titolare della ditta Sireco, una ditta molto importante nel campo del restauro, che in prima istanza ha lavorato sul restauro del soffitto-ligneo. In questo caso è un progetto che ho avuto l'onore di seguire, è un lavoro complesso, non vi dico le ore che i restauratori passano con la testa alta a pulire, a guardare ogni centimetro di legno, quindi un'opera oltre che mentale anche fisica molto dura. Lo stiamo provando anche noi questa sera, ogni inaugurazione è diciamo, caratterizzata da una temperatura molto alta della sala, e questo è diciamo, una buona tradizione, perché vuol dire che comunque sempre la bella stagione porta alla fine di questi lavori, ma al tempo stesso dimostra come effettivamente la sala in alcuni mesi dell'anno è facilmente utilizzabile, quelli più caldi estivi e quelli più rigidi invernali è una sala in cui la presenza comunque degli operatori non è così facile. Chiamerei qui vicino a me il restauratore Diego Perissinotto, perché in questo momento faremo un'intervista a questo punto al restauratore, con l'occasione proprio di raccontarvi da una parte l'intervento tecnico, capisco perché il computer questa sera non è collaborativo, da un lato quindi raccontarvi la parte tecnica e dall'altro poi quella di spiegare un po' quelle che sono le dinamiche anche operative di un restauro. Quindi la prima domanda... È il nostro prossimo restauro? Beh, direi che è un po' troppo impegnativo. Adesso appena Diego interviene recuperiamo la parte tecnologica della serata. La prima domanda, che non è facile, però Diego, se lei dovesse diciamo, riassumere in pochi minuti quella che è stata l'esperienza di restauro, qual è diciamo, una serie di parole chiave che utilizzerebbe, e soprattutto qual è l'apporto umano che lascia operare in questi beni? Ma salve a tutti, intanto ringrazio tutti i presenti. Niente, c'è da considerare che i lavori di restauro appunto hanno bisogno appunto di lunghi tempi. In questi luoghi qua quello che appunto il restauratore si trova davanti è un'opera importante sia a livello storico che artistico che religioso, e tante volte ci si trova appunto di fronte a riflettere con il grande silenzio che si trova durante le grandi giornate di lavoro. Quindi il restauratore tante volte appunto si trova in uno stato meditativo sia per quanto riguarda la concentrazione sul lavoro che anche per tutto quello che lo circonda. Questo è... Adesso passiamo alla seconda domanda. Dal punto di vista dell'intervento, ecco, dopo avvicinatevi al termine della presentazione degli affreschi e guardatevi da vicino, perché state vedendo delle fasi, per esempio in questo caso l'analisi puntuale dell'affresco. Vedrete che da lontano l'affresco sembra uniforme, diciamo, l'immagine finale è molto chiara, nitida, però avvicinandovi vedrete che in realtà ci sono delle parti che sono state restaurate, recuperate. C'erano degli interventi precedenti
corretti, nel senso che erano in linea con quello che è la metodologia degli anni in cui è stato effettuato il restauro. Ad oggi, per esempio, ci si adopera in maniera diversa. Ci sono anche una serie di pannelli alla fine della sala che vi invito a visionare da vicino perché raccontano alcune delle fasi del restauro. Però la domanda che faccio al restauratore: come si interviene oggi? Perché nelle immagini vediamo delle rimozioni di interventi pregressi di consolidamento, come ci si rapporta in rapporto al paraloide, poi spiegheremo anche che cos'è. Quindi come siete diciamo, intervenuti sugli affreschi proprio nei punti in cui riscontravate che cosa? Degli interventi pregressi o delle sovrapposizioni pittoriche differenti? Quindi qual è l'approccio metodologico? Sì, allora io in questi casi qua già da molti anni parlo sempre di attualizzazione dei restauri, nel senso che noi ci troviamo di fronte molte volte a lavori appunto già fatti anni fa, quindi con il massimo rispetto, la massima dedizione, più che rimuovere i restauri precedenti cerchiamo appunto di attualizzarli. In questo caso qui appunto negli anni 80, 90, anche un po' prima, è stata scoperta questa molecola è stata prodotta questa molecola di resina assolvente che si è accorto che dava una mano molto alla definizione degli affreschi, specialmente scialbati. Scialbati vuol dire coperti con la calce. Questa resina aiutava appunto a togliere le sbiancature dopo il scialbo, dopo le puliture. E in questo caso qua evidentemente è stato usato anche per rimuovere degli aloni biancastri di solfatazione e quant'altro, precedenti interventi di storia e di degradi che ha subito appunto gli affreschi e l'ambiente stesso. Si può pensare che qui dentro sono stati accesi per molti anni anche di fuochi, tant'è vero che abbiamo trovato anche durante il restauro del soffitto ligneo, abbiamo trovato molta fuliggine sotto gli stelli e quant'altro, non quintali ma sacchi di fuliggine di carbone, di residui carbonosi. Niente, attualmente l'attività che si è fatta qui è stata appunto quella della rimozione di questa resina, che è stata usata in maniera abbastanza corposa. Ripeto, non è un intervento sbagliato assolutamente, però attualmente si cerca di eliminare il più possibile queste alterazioni, anche perché negli anni si sono lucidate, sono diventate lucide queste superfici trattate con la resina, quindi l'aspetto risultava alterato e a molte volte anche riflessi fastidiosi. Poi sono stati abbassati, non rimossi completamente, sono stati abbassati dei ritocchi che comunque negli anni ovviamente si sono alterati, come è normale che possa succedere. Abbiamo mantenuto quelli che appunto rimanevano coerenti e compatibili con l'opera, mentre abbiamo eseguito delle integrazioni a puntini e a rigattino dove c'erano delle disomogeneità. Abbiamo aiutato l'affresco a ritornare un po' come era prima, però mantenendo sempre quello che può essere la sua vetustà, il suo aspetto, la sua vita, ecco, che ha. Niente, in particolare nelle lacune grosse sono stati abbassati i toni in maniera di poter godere il più possibile tutto il contorno dell'affresco stesso. Non le abbiamo coperte, sono riconoscibili da vicino, però consentono di non vedere la vera stuccatura ma vedere tutto il contorno che lo circonda. Grazie, sì. Effettivamente a livello tecnico è questo, cioè la leggibilità dell'intervento e anche da un lato la reversibilità, perché poi il modo con cui ha spiegato il restoratore sono intervenuti vuol dire che andare a rimuovere un intervento precedente e restaurarlo vuol dire che comunque in qualche modo è reversibile. Ma voi dite, ma dove si trovano questi punti? Ecco, mi invito a guardare, abbiamo due punti dopo al termine della presentazione, potete vedere, uno è proprio alla mia sinistra, a metà della sala, che vedete la sala tra l'altro fa una diciamo leggera
tra virgolette pancia, che non è un termine tecnico, però è diciamo non lineare la parete, perché siamo in prossimità della cella campanaria e quindi le vibrazioni della cella campanaria e il fatto che comunque la parete è ammorsata a quella della cella campanaria ha comportato degli assestamenti che avevano creato delle fratture nella parete. Allo stesso tempo lo abbiamo anche in fondo alla sala, c'erano delle fratture abbastanza rilevanti, che tra l'altro vediamo e leggiamo anche nel sottotetto, perché siamo in adjacenza di un altro edificio storico, nel classico lottogotico, quindi la vicinanza degli edifici che si muovono può creare degli assestamenti. Questo in un edificio magari non affrescato non si percepisce perché negli anni diciamo, le crepe vengono chiuse, la vernice viene ridata, il marmorino viene ripristinato, quindi non era così facile leggere, invece l'affresco da questo punto di vista dà una leggibilità di quello che è un po' la storia anche della sala stessa. Vediamo interventi precedenti, proprio quelli in fondo ricordavano delle tecniche di rigatino della fine degli anni 80 e anche degli interventi proprio di intervento di manutenzione ordinaria, di messa in sicurezza, perché in realtà quelli in fondo c'erano proprio dei rischi di distacco, quindi l'intervento che ha fatto il Rotary insieme alla parrocchia era un intervento necessario perché gli affreschi che pur erano in diciamo, buona salute in alcuni punti necessitavano di importanti consolidamenti, perché voi vedete la parte esterna, quindi la finitura, però in realtà quei piccoli fori che sono stati operati nella parete e soprattutto l'inserimento di consolidamenti è tutto un lavoro che non si vede, non si percepisce, però in realtà è importante perché permette di consolidare la superficie pittorica dell'intonaco al paramento murario, ricordandoci che sono materiali diversi, l'intonaco è un materiale, la muratura è un altro materiale, quindi comunque sono materiali che si muovono in maniera differenziata. Come lo abbiamo trovato nel soffitto? Il soffitto sopra ha un'orditura lignea alla quale il tavolato è direttamente legato. Che cosa vuol dire anche in questo caso? Che abbiamo movimenti, abbiamo assestamenti. L'opera di restauro è stata molto lunga perché in realtà ha riportato alla luce tutta una serie di decorazioni policrome che trovate nelle listellature. E il tavolato che voi vedete, cioè l'intradosso della nostra sala, è poi effettivamente la finitura del soffitto perché è direttamente inchiodata alle travi. Differentemente la sala, essendo poi un'opera di ampliamento, ed è questo è leggibile in facciata, ma voi che siete all'interno della sala lo leggete ancora più facilmente perché troviamo una finitura diversa. Il soffitto finale, quello che poi è intonacato di bianco, è con la tecnica dell'incannucciato, che è quindi una tecnica nettamente differente. Questo crea, se vogliamo, anche uno stacco visivo nella sala, sembra che la sala sia finita e poi è stata ampliata. Tante sono le opere che sono state ampliate negli anni, come anche gli affreschi che sono alle mie spalle, sono di un'epoca successiva. Per approfondire questi temi ci sono poi i nostri volontari che sono bravissimi a descrivere, a fare proprio lo storytelling della sala, quindi li ringrazio, e al tempo stesso il Rotary ha finanziato un'opera molto importante che era diciamo, la riedizione del libro del professor Giorgio Porsaluzza, che racconta in maniera ben dettagliata proprio la storia della sala e soprattutto il ruolo che avevano i battuti nella società. Un altro tassello importante di cui sicuramente possiamo parlare questa sera è diciamo, il lato umano. Abbiamo parlato adesso di alcuni aspetti tecnici, però in realtà, come abbiamo detto, ci sono degli operatori che operano all'interno della sala durante il restauro. Se dovesse dare diciamo, il lato umano, che cosa lascia la sala dei battuti al termine di un lavoro e quindi che cosa lascia ad ogni restauratore? Un po' oggi Diego lei rappresenta un po' tutti i suoi operatori che hanno lavorato. Qual è quindi l'aspetto umano e quello che sentimentalmente lascia di restaurare un'opera di questo tipo? Come ho detto prima, appunto il tempo che si trascorre su queste opere è infinito, sono infinite ore, quindi alla fine di un restauro, alla fine il restauratore in qualche maniera adotta anche lui l'opera, nel senso che rimane proprio nei pori della pelle tutto il tempo passato assieme a queste opere. Passano gli anni, ma il lavoro che facciamo noi in genere ci rimane sempre tatuato. E quello che si ricorda anche sono, perché il restauro è bello, è sicuramente un lavoro interessante, quello che tante volte non si tiene presente è che il lavoro comunque è anche
molto faticoso perché ci adattiamo a quelle che sono le condizioni climatiche, le condizioni meteorologiche, le temperature, le posizioni postume, le posizioni, sì, le posture scomode, in piedi, distesi, sulle scale, sui trabattelli. Quindi quello che ci resta è sicuramente tanta fatica, ma comunque tanta soddisfazione e ripeto, non è un lavoro che rimane, va bene, l'ho fatto, rimane proprio il ricordo indelebile al ristoratore. Grazie, sì, effettivamente poi l'atto sedimentale è un dato importante. Diciamo, ognuno di noi volontari che vengono aperte la sala, noi tecnici che abbiamo lavorato, ogni volta che rientriamo in questo ambiente sicuramente ci evoca ricordi e c'è un legame poi che si ha con i beni, anche se sono dei manufatti architettonici, in realtà sono testimonianza di tantissime storie. E su questo poi due dettagli tecnici possiamo dire anche sul soffitto ligneo, che come ho detto prima dimostra intanto una stratigrafia della sala a livello costruttivo, ma al tempo stesso, lo vedete, è una forma non regolare, quindi il soffitto ligneo si adatta poi a quelli che sono i paramenti murari, ma non ci siamo fermati al soffitto ligneo, perché in realtà voi non riuscite a percepire, ma questa sala ha un sistema di rilevazione ai fumi, quindi protezione per eventuali inneschi. È un sistema di, diciamo, alta tecnologia proprio perché non è impattante, a differenza dei tradizionali rilevatori antifumo non li vediamo. Sono dei sottili fori con una testa brunita che è stata, diciamo, sistemata proprio dai restauratori, che non permette all'utente di vedere questo che comunque è un impianto tecnologico necessario. Anche questo è operare per il restauro, perché preservare il bene vuol dire anche preservarlo da eventi di questo tipo. E soprattutto è importante descriverlo perché noi sappiamo le posizioni dei fori, ma sinceramente a parte uno che mi ricordo molto bene, che è il primo che abbiamo fatto, gli altri è difficile trovarli, però ci sono, è un sistema che attualmente sta funzionando. La stessa cosa poi è stata fatta anche per la sala del capitolo, quindi la parte degli arazzi è allo stesso tempo protetta con lo stesso sistema che poi è stato esteso anche agli altri, diciamo, spazi che sono poi parte unica del Duomo di Conegliano. Questo tipo di interventi sono tutti finalizzati a tutelare un bene, quindi abbiamo parlato restauro del soffitto ligneo, impianto di elevazione antincendi, restauro delle facciate, adesso ci sarà il prossimo, diciamo, lavoro, è quello del collegamento verticale che permette di rendere un bene fruibile per tutti, perché l'ascensore è sicuramente uno strumento utile, ma è uno strumento utile perché le persone con disabilità possono visitare questa sala. Non è una cosa facile, prima salire era ed è complicato, mediante quell'ascensore rendiamo un bene accessibile, ma anche tutti quelli che sono gli spazi, quindi in realtà è una funzione che si estende oltre la visitabilità della sala. Commentiamo le ultime immagini, poi chiudiamo anche questo intervento e siamo comunque a disposizione. Se avete delle domande, siamo qui, possiamo tranquillamente rispondere, anche il pubblico è, diciamo, invitato a fare delle domande anche tecniche, perché sono delle curiosità sicuramente utili per comprendere il lavoro fatto. Qui vedete alcune, per esempio, delle fasi del lavoro. Sono fasi puntuali, ma che però hanno bisogno di relative autorizzazioni. Infatti trovate dei saggi di pulitura con il cartellino, perché a seguito di quegli interventi poi si fanno delle relazioni e la competente soprintendenza, quando viene in sopralluogo, autorizza gli interventi. Ci sono degli interventi puntuali di rimozione oppure di ritocco pittorico. Vedete che è un lavoro veramente millimetrico e puntuale, il termine corretto è proprio puntuale. Gli operatori che vedete nelle immagini sono sempre gli stessi, ma non è un caso, perché la mano del restauratore è una mano, diciamo, che deve essere conservata e deve rimanere quella per tutto l'intervento. E quindi le persone che hanno operato all'interno della sala sono parte di un team che ha seguito questo progetto dall'inizio alla fine. Quindi, se dovessimo chiudere con questo intervento, vorrei ringraziare Diego Perissinotto per il lavoro che ha fatto, per la professionalità che è stata spesa all'interno della sala. Il lavoro dei restauratori, lo ripeto, è un lavoro molto importante perché ci permette di preservare questi beni. Ringrazio quindi Diego Perissinotto per questo suo intervento tecnico, l'abbiamo deciso volutamente sintetico anche per questioni di tempistiche, poi in questo caso anche climatiche, però è importante, prima di dare la parola al Presidente, per chiudere
questa presentazione, dare la parola a Marta Burato perché ci spiega un po' questa cornice che voi avete visto in tutte le comunicazioni del Conegliano, però è importante spiegare, diciamo, la genesi di questo progetto di comunicazione. Quindi lascio la parola a Marta Burato del Rotary Club Conegliano. Buonasera, cercherò di essere breve visto il caldo. È molto semplice, siamo partiti con diciamo, un'affinità rispetto a quello che ci sembravano aver portato i battuti. I battuti non sono stati, voglio dire, dei mecenati, sono stati molto di più, sono stati veramente voglio dire, un gruppo di persone, forse anche simili a noi rotariani, che si sono impegnati per il bene della comunità e l'hanno fatto in un modo che noi riteniamo molto interessante, quindi sia con un rigore e un'integrità morale che non è comune sempre, ma sia anche con quella gentilezza e quell'attenzione e quello spirito comunque delicato che ha saputo portare anche una sala come questa. Quindi questa dualità dei battuti è una dualità che fondamentalmente ci può rappresentare, o che noi riteniamo ci rappresenti, e soprattutto ho cercato di esprimerla in quello che è in sintesi diciamo un accompagnamento di design grafico, voglio dire, su queste presentazioni che abbiamo fatto, dove il nome dei battuti è, diciamo, si rende evidente con una scritta un po' così retro, però molto semplice, un po' bacchettona, diciamo, e dall'altro lato queste due parentesi graffe che forse sono rimaste nella vostra mente e che hanno un significato ben preciso, perché quando abbiamo utilizzato la parentesi grafa volevamo dire qualcosa. Questo qualcosa ci proviene soprattutto dal mondo della musica. Nella musica voi sapete che possiamo suonare delle note con la mano destra, per esempio su alcuni strumenti, e avere un tempo e delle note. Poi possiamo suonare un'altra cosa con la mano sinistra, che non sono le stesse note della mano destra e che possono avere dei tempi anche differenti. Però poi le mettiamo insieme. E quando le mettiamo insieme facciamo un'armonia che dice qualcosa di completamente diverso e molto più ricco. Se poi vogliamo anche farla proprio grande, facciamo una grande orchestra. Allora, questa grande orchestra è fatta da tante persone differenti, da tante persone che esprimono punti di vista differenti e che lavorano insieme per un bene superiore, che è quello più importante, che è quello della comunità. Riporto, giusto per sintetizzare in ultima conclusione, voglio dire un aspetto che io trovo centrale, che è quello proprio di dare, tra virgolette, un grande rilievo a questo nostro stare insieme, a questo nostro condividere, e credo che la grande sfida davanti alla quale ci troviamo in questo momento sia proprio quello di essere comunità e di essere umani, come ci ha detto anche il nostro Papa ultimamente, e che effettivamente è la grande sfida di questo momento, in cui l'umanità sarà la grande pietra di scambio. Grazie Marta Burato per aver illustrato quello che è stato un percorso comunicativo e che non termina qui, perché i Rotary è una ruota che gira, quindi il prossimo anno ci sarà un nuovo presidente. Il nuovo presidente sta già ragionando sulle prossime attività e mi guarda sorridendo, perché il Rotary è sempre attivo e su questo penso che sia diciamo, un valore aggiunto proprio dell'essere rotariani.
E su questo devo ringraziare anche sia Don Roberto ma anche tutti i parroci precedenti che hanno speso molto del loro tempo per questa collaborazione, ed è sicuramente un bellissimo gesto di passione e di amore per il patrimonio che abbiamo ricevuto in eredità. Arrivo alla conclusione. Io ringrazio intanto per diciamo, aver avuto la possibilità di presentare questa serie di eventi, che questa sera è diciamo, l'ultimo evento che chiude la presentazione della fine dei lavori di restauro degli affreschi interni della Sala dei Battuti. Vi ringrazio per l'attenzione. Se avete delle domande e delle curiosità al termine della presentazione noi siamo qui, quindi proprio con molto piacere abbiamo l'occasione. Diego Perissinotto ha tutto diciamo, il piacere di spiegare in maniera dettagliata, magari da vicino, qualche parte del restauro, e colgo l'occasione quindi per un saluto di chiusura del Presidente Piero Bernardi, quindi vi ringrazio per l'attenzione e grazie Presidente, le lascio la parola che quindi chiuderà questa presentazione. Grazie. Ringrazio il professor Livio Petriccione, ringrazio soprattutto il padrone di casa che da tanti anni, insomma non ci conosciamo da proprio tanti, ma da 4 anni ci sopporta e mi sopporta soprattutto. Ringrazio il governatore che ha fatto molta strada per essere qui con noi oggi, ma soprattutto ringrazio tutto il mio team. Marta è una dei componenti, ma qui questa sera ce ne sono altri. Abbiamo parlato di orchestra. Se la musica che produce la nostra orchestra è questa, è bene che l'orchestra secondo me continui a suonare anche in futuro. Grazie a tutti per essere stati partecipi questa sera. Di nuovo grazie a Diego Perissinotto. Un grazie anche alla mia insegnante, non c'entra niente, di fisica del liceo, visto che ce l'ho qua a fianco stasera. E buona serata a tutti. Grazie.